... ... ... Che fai, bisicato? Rimani lì? Ma non c'era un rapimento, Sir Maristialo? Appunto, appunto, rapimento Oh, rapimento Ma dove? Non vedo nessuno Il rapimento lo stanno facendo in paese, è biscicato Siedi Alzi, sdraiati Ah, che pensi? Niente, non penso No, tu pensi e non deve pensare Forse sta diventando un po' nuvolo Ti ho messo e sale Sentiamo, biscicato Quello oggi ravisce la ragazza Tu che faresti? Arrestarlo? Arrestarlo subito, signor Marisiano Bravo, così Quello domani la sposa e tu lo devi rilasciare per forza E faresti pure la figura del fesso Perché mettilo bene in testa, biscicato Il malimorio estingue il reato Rapimento, violenza carnale, seduzione di incapace Circonvinzione di minorenne Articolo 544 Il matrimonio cancella ogni cosa, biscicato E' assai meglio di un'amministia Tu lo sapete? No? E qui in Sicilia lo sanno anche i ragazzini Lo imparano assieme al catechismo Ma perché non si sposano senza rapirsi? E perché lui non la vuole Ma allora perché la rapisce? Perché così la deve sposare per forza Non sono tutti d'accordo, biscicato Ma lui no Anche lui, biscicato Anche lui Non ho capito, signor Maresialo Con rispetto parlando proprio non ho capito niente Tutto Non puoi capire, biscicato Sono questioni di dolore Sempre questioni di dolore Sale grosso dovrebbe piore A seccarci tutti A seccarci tutti